Le nostre imprese si trovano di fronte a una grande sfida che è data da un lato un'incertezza crescente sul fronte geopolitico mondiale e soprattutto sul fronte di stabilità del commercio internazionale. Dall'altro si trovano di fronte a sfide strutturali che chiamano una capacità di innovazione che probabilmente ha pochissimi precedenti nella storia, perché sta cambiando tutto e quindi è un po' come se stessimo a una nuova rivoluzione industriale o alla rivoluzione dell'introduzione delle tecnologie di informazione e comunicazione, e bisogna ripensare radicalmente il proprio modo di stare sul mercato. Mi riferisco alla necessità di fare innovazione nei settori strategici, penso al cloud computing, al data science, all'intelligenza artificiale, alla realtà aumentata, ma mi riferisco anche al prendere coscienza di come cambiano i mercati dei consumatori, con una popolazione mondiale che, forse con la sola eccezione dell'Africa, invecchia e che chiederà servizi molto diversi da quelli a cui le nostre imprese erano abituate, che avranno sempre più a che fare con i life science. Quindi anche qui di nuovo chiamata all'innovazione, innovazione che si deve concentrare sul TechMed e sul biotech e su cui abbiamo un ottimo posizionamento, ma rimaniamo con una quota sul commercio mondiale che ha ancora grande potenziale di espansione. Ultimo punto, per seguire nel processo di internazionalizzazione e dedicare risorse ad aprirsi alla digitalizzazione. Le nostre imprese rimangono molto indietro per transato dei clienti fatto online, sono poco presenti con siti propri o su siti di altri vendor online e hanno bisogno di aggredire questo percorso per raggiungere consumatori sempre più lontani e sempre più sofisticati. Spendo ancora una parola sulla transizione all'auto elettrica, che è un buon esempio di un'ondata di innovazione che non si è vista arrivare. Oggi la Cina produce i 2/3 delle batterie al litio nel mondo, l'Europa è rimasta molto indietro e la domanda di fondo è se gli ingenti investimenti che le case europee stanno mettendo in campo oggi saranno sufficienti a colmare quel gap e riprendere il mercato. Altrimenti investire così tanto, almeno nel dichiarato, potrebbe rivelarsi addirittura un Armageddon. Questa lezione ci deve essere, come dire, di ispirazione ogni giorno per non ripetere lo stesso errore su tutti gli altri settori che menzionavo prima.